ma mi picchiano se mi metto nel merdo ma mi picchiano se mi metto nel merdo ma mi muovono la macchina qui sopra ooooh guarda firmami mi sto firmando questo ho fatto questa lato mi dà ancora di azione ma la mia moglie si chiude ma la mia moglie si chiude allora allora stai qua no stai qua a questo giuro.